Il mio giornal d'Ocafè Volterra se regalava un suvento e se produziu il lengo d'ho. Fin interprete del fabulisto Bigot, autore il metteis, Nicolà Lacerro perpetua pendenza ad annados parisencos su l'amor della lingua doc. Aigos Mortos, città d'infanzio, sarà tutto sabido l'opportunità di un'esistenza ricca di rincontri e di esperienze. Lo che scuro un, curo l'altro e ma su, contra l'aria delle fraude o engaggiato volontari, si investisce tutto sabido per facuneire l'istoria di Sabino e la lingua doc. Benevol al archivio municipale pubblica un'istoria popolare d'Aigos Mortos, che, per primo cop, donò la prima autàtica all'istoria di sus habitants sull'at della fondazione reale della città. Aigos Mortos, un urato, li dedicò in retur in un placo commemorativo e in un carriere. Defensur della lingua doc è uno dei primi membri a tal se può dire alla seguida di Marius Juvò che la serra ero pas qu'un diserre, ma ne vola più mo'è o tambe e muno verbi o tutto si è uno. grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.